Attivato il senso unico alternato regolato da semaforo all'imbocco delle gallerie di Sant'Anna tra Lavagna e Sestri Levante, iniziati i lavori di riqualificazione. Pesce scaduto, non tracciato, tentativi di frode, operazione della Guardia Costiera del Tigullio, nei guai ristoratori e commercianti di Rapallo, Santa Margherita Ligure e dell'entroterra. Caro Sindaco, ti scrivo, iniziativa dei sindacati del Tigullio per rilanciare i temi legati allo sviluppo del territorio. Spedite le lettere in cui si chiede un confronto aperto e l'avvio del dibattito. Aperte le iscrizioni ai corsi di animatore ed elettricista di bordo nella sede di Lavagna dell'Accademia Mercantile. Nelle passate edizioni il tasso occupazionale è stato di oltre l'80%. Chiavari, primo incontro tra Comune e RFI per il restyling della stazione ferroviaria. L'investimento è di 6,5 milioni di euro. Quasi completati gli interventi al lato sud per Piazza Roma a Chiavari, previsti i cantieri anche nel lato nord, intervento per liberare un importante canale di scolo. 30% di raccolto in meno per gli olivicoltori liguri e la stima di Coldiretti, nonostante l'annata carente, ha riaperto il frantoio della cooperativa agricola lavagnina. Potenziare in modo condiviso e ampliare il servizio dello sportello di prossimità, attivo ad oggi solo il lunedì mattina a Chiavari. La proposta del Comune di Chiavari ai sindaci del distretto 15. La famiglia come luogo di crescita, le difficoltà e le ferite della relazione di coppia, i percorsi di speranza. Per i 35 anni del consultorio diocesano è stato fatto il punto sulle relazioni familiari. Riprende il progetto Acquasalus organizzato dall'ACVO in collaborazione con l'ASL 4 per permettere ai sofferenti di parkinsonismi di fare attività fisica in piscina. Salta per il momento la fusione tra ATP e AMT, il progetto di un'azienda unica ha ricevuto il no di Autoguidovie, socio privato di minoranza di ATP Esercizio. Iniziati gli interventi di riqualificazione dell'ex caserma della Forestale a Casarza Ligure, diventerà la sede della Croce Verde e di servizi sanitari per l'ASL 4, spesa complessiva 160.000 euro. Prosegue per la giornata nei punti Coop l'iniziativa Dona la spesa. Si possono comprare generi alimentari per le associazioni che si occupano di famiglie in difficoltà. Un progetto per valorizzare il turismo comprensoriale da Camogli a Moneglia. Il Tigullio si è presentato unito al TTG di Rimini sui bandi regionali. Facciamo il punto con la CISL. Un saluto a tutti e ben trovati all'appuntamento con il TG Guardando la settimana, la nostra rassegna dei principali fatti accaduti nel Tigullio negli ultimi 7 giorni. Iniziamo dalla giornata di lunedì, vi parliamo della partenza del cantiere alle gallerie di Sant'Anna tra Lavagna e Sestri Levante. È stato installato ed è attivo il semaforo che regola il senso unico alternato per permettere appunto l'esecuzione dei lavori. E per quanto riguarda la cronaca parliamo di un'operazione della Guardia Costiera del Tigullio che ha sequestrato pesce scaduto e sono finiti nei guai alcuni ristoratori e commercianti della costa ma anche dell'entroterra. Facciamo il punto. 60 secondi di verde alternati per ciascun lato, 50 di rosso per entrambe le parti per permettere il deflusso completo delle auto in transito. Sono questi i tempi con i quali è stato regolato il semaforo che si è acceso questa mattina per le gallerie di Sant'Anna tra Sestri Levante e Lavagna. Hanno preso il via infatti i lavori di riqualificazione delle strutture in cemento armato, fortemente provate dall'erosione del salino e delle mareggiate. Settimana prossima aprirà anche il cantiere per la messa in sicurezza del versante con l'installazione di nuove reti paramassi. Con l'attivazione del senso unico alternato è scattato anche il divieto di transito per pedoni e biciclette. Nella prima mattinata i due sindaci, Ghio e Mangiante, hanno effettuato un sopralluogo e hanno confermato la loro attenzione per la tematica delle due ruote. Altro aspetto che viene tenuto sotto osservazione è quello del trasporto pubblico locale e dei possibili ritardi patiti dagli studenti che utilizzano il bus per raggiungere le scuole, anche se al momento non sono previste modifiche agli orari. Teniamo monitorato d'intesa con i sindaci locali il servizio, in caso interveniamo sul servizio se non riusciamo ad arrivare negli orari prefissati nei poli di Piazza Nassirya piuttosto che all'ITIS di Sestri Levante. Quindi le fasce studentesche cerchiamo di tutelarle toccando gli orari qualora ce ne fosse bisogno. Ci muoviamo su due fronti.
perché noi non dimentichiamo che abbiamo la convenzione comune di Sestri, facciamo un servizio scolastico anche a Sestri Levante, e le recenti modifiche viarie, quelle che obbligano l'uscita da Pietracalanta arrivare fino a Sant'Anna, potrebbero essere oggetto di coda, e quindi vediamo anche col comando locale della polizia se tornare indietro, se richiedere delle modifiche. Ci siamo presi proprio d'intesa, in modo particolare col sindaco di Sestri Levante, una settimana per monitorare quello che succede e intervenire. Diciamo che la fascia più delicata è quella delle scuole, l'ingresso delle scuole e poi eventualmente l'uscita. Esatto, sì, sono importanti non solo per i plessi di Sestri Levante e di Chiavari, che sono i plessi principali insieme alla scuola alberghiera di Lavagna, sono importanti anche per le coincidenze, dai per Moneglia, dai per la Val di Vara, dai per la Val d'Aveto, quindi è una cosa che in una settimana noi dobbiamo cercare di capire dov'è il problema, intervenire a caduta fino a Santo Stefano d'Aveto. Quasi 450 kg di pesce sequestrato, 13.000 euro di sanzioni inflitte e una denuncia penale. Nei guai commercianti e ristoratori del Tigullio. Sono questi in sintesi i risultati di un'operazione di controllo sulla filiera ittica condotta dalla Guardia Costiera di Santa Margherita Ligure. L'attività, che si è sviluppata nella prima settimana di ottobre, si inquadra in un più ampio contesto regionale perché disposta su tutta la Liguria. Le verifiche hanno riguardato le città di costa, ma non hanno risparmiato l'entroterra. Tra le violazioni emerge il tentativo di frode di un ristoratore di Rapallo che nel menù proponeva ai propri clienti prodotti congelati come fossero freschi e spacciava tonno pinna gialla per il più costoso e pregiato tonno rosso. L'uomo è stato denunciato e il pesce sequestrato. Sempre a Rapallo, altri 2 ristoratori sono stati trovati privi della documentazione necessaria ad attestare la provenienza del pescato detenuto nei locali. I 2 esercizi sono stati multati per 3.000 euro, sequestrato in totale circa 15 kg di pescato, probabilmente frutto di pesca di frodo. Per la stessa motivazione, ossia la mancanza dei documenti sulla provenienza del pesce, la Guardia Costiera di Lavagna e di Chiavari ha multato per 1.500 euro il responsabile di un centro della grande distribuzione dell'entroterra. L'uomo aveva messo in vendita del pesce fresco, del quale non è stato in grado di dimostrare la tracciabilità. In questo caso sono stati sequestrati 415 kg di prodotti ittici, tra cui astici, altri crostacei, mitili, tonno, molluschi, pesce spada, orate e così via. Poi c'è il caso di prodotti scaduti ma mantenuti in vendita, come è accaduto in 3 negozi di Santa Margherita Ligure. I responsabili hanno ricevuto ciascuno una sanzione da 2.000 euro per non aver rispettato le procedure di ritiro e smaltimento. Multato anche un ristoratore del posto per non aver rispettato le norme in materia di rilevazione periodica della temperatura della cella frigo. In mare, infine, al largo di Lavagna, sono stati sequestrati ad ignoti attrezzi da pesca irregolari perché non segnalati. Caro sindaco, ti scrivo, parte così l'iniziativa dei sindacati del Tigullio che hanno scritto appunto ai sindaci dei comuni del comprensorio per rilanciare i temi sul tavolo per lo sviluppo del territorio. E poi per quanto riguarda i temi della formazione e del lavoro sono aperte ancora le iscrizioni ai corsi di animatore e di elettricista di bordo che si svolgeranno nella sede di Lavagna dell'Accademia Mercantile. Vediamo i servizi. Infrastrutture e recupero del territorio, lavoro e occupazione, appalti pubblici, politiche sociali. Sono questi i macro temi sui quali i sindacati del Tigullio tornano a stimolare le amministrazioni locali. Oggi servono degli input alla nostra regione per essere valorizzata e soprattutto per ripartire. È chiaro che a noi quello che preoccupa sono gli aspetti occupazionali e bisognerà cominciare a ragionare da questi e a ragionare anche sulla sicurezza del territorio, sulle infrastrutture, sulle politiche sociali. Obiettivo di fondo dell'iniziativa è quello di creare unità tra i diversi soggetti del territorio per dare a questo maggior peso politico nei tavoli di confronto istituzionale. Le lettere, al momento una dozzina, quelle recapitate ad altrettanti comuni del Tigullio, indicano sia i temi di sviluppo generali che accomunano tutto il territorio, sia quelli specifici per ciascun ambito. Di qui dunque l'attenzione focalizzata sul tunnel per la Val Fontana Buona, sui progetti per la colmata mare a Chiavari, sulla destagionalizzazione del turismo per le amministrazioni del Tigullio occidentale. Una voce particolare, soprattutto per l'entroterra, è stata riservata al recupero del territorio. Nei comuni qua dell'entroterra e anche nel Rivieraschi ci sono ettari e ettari di territorio abbandonato.
si tratta di vedere se con la volontà politica e ovviamente mettendo anche risorse si possa promuovere del lavoro per recuperare tutto questo territorio abbandonato. Evitare le gare impostate sul principio del massimo ribasso e rispettare il costo del lavoro per evitare irregolarità sono invece le richieste dei sindacati per il capitolo degli appalti pubblici e come ultima voce della lettera, ma per questo non meno importante, quella legata alle politiche sociali a sostegno di giovani, famiglie e anziani. Migliorare e armonizzare alcuni strumenti, ad esempio relativi all'ISEE, che possa agevolare l'accesso delle famiglie o comunque dei soggetti che hanno bisogno a una rete di servizi e anche il potenziamento di alcuni servizi. Pensiamo agli asili nido, che in un territorio dove non c'è una grande natalità come il nostro, però questa esigenza ci è stata rappresentata più volte e riteniamo che vada accolta e attenzionata particolarmente. Sono due corsi estremamente interessanti, che sono uno per animatori a bordo delle navi di MSC e l'altro è un corso di carattere tecnico, questo, per elettricisti di bordo, un'attività, una professione estremamente importante su navi molto sofisticate e quindi la possibilità di lavorare in un ambiente assolutamente, diciamo, interessante dal punto di vista professionale. Una delle caratteristiche di questi corsi è che dopo quasi sicuramente si andrà a lavorare, c'è già il lavoro che aspetta chi seguirà questi corsi. Ma noi abbiamo avuto, diciamo, degli esiti occupazionali assolutamente soddisfacenti, oltre l'80% di coloro che li hanno frequentati, anche perché il rapporto con la compagnia MSC è un rapporto che prevede le figure di cui hanno bisogno e quindi la formazione mirata a riempire in qualche modo dei turnover del personale. Come si svolgeranno questi corsi e quando iniziano le iscrizioni? Le iscrizioni sono aperte, quindi diciamo, prevediamo di cominciarli entro la fine di novembre. Uno sarà un corso, quello per animatori, intorno alle 400 ore, l'altro, quello per elettricisti, è un corso più lungo, diciamo intorno alle 800 ore, con il corso per elettricisti prevede anche uno stage a bordo retribuito comunque, e i corsi sono completamente gratuiti. Quindi è un'opportunità che speriamo sia, diciamo, colta anche dai giovani del nostro territorio. Lavori pubblici. Nella giornata di mercoledì abbiamo parlato dell'incontro che c'è stato tra il Comune di Chiavari e RFI. Il tema è stato quello della riqualificazione della stazione di Chiavari. Poi, sempre rimanendo a Chiavari, abbiamo fatto il punto sui lavori in Piazza Roma, sia per quanto riguarda il lato nord che quello sud, dove è aperto il cantiere per rimuovere un ostacolo in un canale di scolo. Vediamo i servizi. Rete Ferroviaria Italiana investirà 6 milioni e mezzo di euro per il restyling della stazione di Chiavari, un intervento atteso da anni da residenti e pendolari, soprattutto dalle persone con disabilità o a ridotta mobilità. Un primo incontro sul tema si è svolto in queste ore tra il sindaco Marco Di Capua, l'assessore Massimiliano Bisso e il direttore territoriale della produzione di rete Daniele Mari. I lavori, programmati da RFI, intendono ammodernare la struttura ferroviaria, eliminare le barriere architettoniche, riqualificare il sottopassaggio e installare 3 ascensori al fine di garantire la completa accessibilità ai marciapiedi. Interventi che partiranno non appena saranno disponibili i finanziamenti necessari. Si spera presto, visto che in riunione è emersa una condivisione di intenti positiva ed è stata data voce ai disagi lamentati da cittadini e turisti. Soprattutto in questi giorni in cui Chiavari si presenta alla fiera sul turismo a Rimini, la città non può continuare ad avere una stazione ferroviaria con limitato accesso ai binari e soprattutto privo di moderni ascensori. Abbiamo definito un primo intervento, spiega il sindaco, per migliorare la sicurezza e l'accessibilità dei viaggiatori, favorendo l'interscambio tra la stazione e i mezzi del trasporto pubblico. La fermata dei bus, posta a destra dell'uscita su piazza Nostra Signora dell'Orto, verrà arretrata di circa 4 metri, agevolando l'entrata con la realizzazione di una rampa d'ingresso.
Il primo cittadino manifesta anche la disponibilità a cofinanziare gli interventi generali di ammodernamento, mettendo subito a disposizione 400.000 euro. Infine, Di Capo esprime soddisfazione. È la prima volta, spiega, che viene redatto un programma di fattibilità tecnico-economico per il restyling e l'abbattimento delle barriere architettoniche. Questo ha permesso di arrivare ad una quantificazione dei fondi necessari. Restituire ai canali di scolo la portata ottimale e limitare il rischio di allagamenti durante le perturbazioni. Queste le motivazioni dei lavori che Iren sta svolgendo nel lato sud di Piazza Roma, finanziati da ATO e richiesti dal Comune, che ha rilevato l'occlusione durante le videoispezioni. Abbiamo trovato qui a sud di Piazza Roma, nel canale primario, un tubo dell'acquedotto di diametro 50 cm. Questo è stato posizionato negli anni 60 senza nessun scrupolo, a un'altezza dal pavimento del canale di 30 cm. Quindi tra questo spazio qui e lo spazio che c'era del tubo di 50 cm abbiamo un rallentamento dell'acqua e un'occlusione di materiale verso monte di 80 cm. L'occlusione interessa circa metà del condotto, il quale, essendo un canale primario, raccoglie le acque piovane provenienti da varie zone limitrofe. Confluiscono partendo da via Mafalda di Savoia tutto il parcheggio a monte, poi viene Vico Malpertuso, poi abbiamo tutta via Entella, via Marsala, metà Corso Dante, via Veneto, via Rambaldi e tutta Piazza Roma. L'intervento è diviso in 2 fasi e dovrebbe terminare, salvo problematiche legate al meteo, entro la fine del mese. Questa prima fase della rottura, demolizione delle pareti e viene posizionato un tubo carugato sotto al fondo del canale circa 30 cm in modo che poi viene richiuso il fondo del canale, ricostruito le pareti e se dovesse poi piovere almeno l'acqua può defluire senza problemi. Poi la seconda fase verrà praticamente modificato questo tubo e passato sotto canale in modo che il deflusso portata sia massima. Al termine seguiranno lavori simili sul lato nord della piazza, dove un tubo con diametro di circa 30 cm rallenta il deflusso delle acque bianche. L'amministrazione comunale ha detto poi di essere intenzionata a svolgere videoispezioni anche nell'incrocio tra via Trieste e via Nino Bixio. Siamo così arrivati alla giornata di giovedì, abbiamo parlato di un settore dell'agricoltura, del comprensorio, ovvero l'olivicoltura, una stagione non buona per quanto riguarda la raccolta delle olive, la produzione di olio registra un calo del 30%, siamo andati a vedere al frantoio della cooperativa agricola Lavagnina. Era iniziata con una buona fioritura, ma poi la scarsa tramutazione in frutto a causa di agenti atmosferici e gli attacchi delle malattie durante il loro sviluppo hanno portato ad un'annata di scarica per gli ovicoltori liguri. Secondo la Coldiretti Liguria, il raccolto di quest'anno sarà inferiore del 30% rispetto a quello dell'annata precedente. Il frantoio è aperto perché una parte caparbia di nostri contadini, di nostri operatori sono sul territorio a prendere tante o poche olive, più o meno buone che siano, ma le olive vengono raccolte e quindi il frantoio è aperto per dare modo a questi operatori di fare il proprio prodotto. Naturalmente c'è questa seconda possibilità che la cooperativa vuol dare, perché ci sarà una carenza effettiva grande di olio rispetto alle quantità piuttosto cospicue che c'erano. E allora la cooperativa, come altri operatori del settore hanno fatto, si è rivolta a mercati esterni del centro Italia e del sud Italia per vedere di avere partite di olive. Si arrivava da 2 anni positivi, un anno di scarica ci sta anche nel giro delle stagioni, questo però mette in difficoltà anche chi lavora in questo settore, anche la cooperativa in questo senso ne sta risentendo. Ci stanno gli anni di scarica, in questi tempi, gli anni di scarica sono penalizzanti di più che in passato, perché viviamo noi nella nostra Liguria, nel nostro Levante ligure, nelle nostre condizioni di lavoro, viviamo già al limite, dove la gente lavora al limite delle proprie capacità, delle proprie possibilità. È sempre più difficile trovare operatori, gente che rimane ai nostri terreni. Quando arriva un anno come questo c'è proprio un diffondersi del malumore e che porta allo scoraggiamento nei nostri coltivatori. Quindi un anno così fa male un po' a tutti, fa male agli operatori e fa male anche un po' al mercato.
Si è riunito nella giornata di venerdì l'assemblea dei sindaci del distretto sociosanitario numero 15. Sono stati diversi i temi affrontati. Uno ha riguardato lo sportello di prossimità. Il servizio è aperto solo il lunedì mattina nel nuovo Palazzo di Giustizia, gestito dal Comune di Chiavari e dal Tribunale di Genova. L'appello del Comune di Chiavari è quello di estendere il servizio, di arrivare ad estendere il servizio coinvolgendo anche gli altri comuni. Vedremo meglio nel dettaglio nel servizio, ne vedremo anche uno che riguarda il convegno che si è svolto in occasione dei 35 anni di attività del consultorio diocesano. Il tema è stato quello delle relazioni familiari, e poi il progetto Acqua Salus, organizzato per il 4º anno dall'ACVO in collaborazione con la ASL, che coinvolge i soggetti affetti da parkinsonismo. Vediamo. Se i comuni si accordano tra di loro e possono a turno coprire questo spazio di utilizzo, allora possiamo effettivamente garantire un servizio che sia più esteso su tutto il territorio. Potenziare insieme il servizio offerto dallo sportello di prossimità attivo dal maggio del 2018 negli spazi del nuovo Palazzo di Giustizia a Chiavari. La proposta è stata avanzata dal Comune di Chiavari nel corso dell'Assemblea dei Sindaci del Distretto Sociosanitario 15, riunitosi questa mattina a Palazzo Bianco. Ad oggi lo sportello è aperto il lunedì mattina. Dal giorno dell'apertura sono state quasi 300 le persone provenienti da tutto il Tigullio, la maggior parte da Chiavari, che hanno avuto accesso ai servizi garantiti dal Comune, mentre oltre 1200 quelle che si sono rivolti ai responsabili del Tribunale per quanto riguarda la volontaria giurisdizione, la tutela e le amministrazioni di sostegno. Un bilancio molto positivo, abbiamo avuto un incremento del 39% degli accessi all'ufficio e in modo particolare ci sono stati 1200 accessi alla parte dello sportello di prossimità gestita dal Tribunale. Di fatto lo sportello permette di accedere ai servizi del Tribunale senza doversi spostare nel capoluogo ligure. Il Comune invece porta avanti l'attività di accoglienza, informazione e orientamento ai servizi alla persona. C'era tempo fino al 30 settembre per i comuni per avanzare richiesta di apertura di uno sportello di prossimità sul proprio territorio. La domanda è stata fatta solo da Sesti Levante e Borzonasca. In attesa di conoscerne l'esito, Chiavari tende la mano alle altre amministrazioni comunali per ampliare l'attività dell'ufficio esistente. Chiediamo che qualche assistente sociale possa a turno, vedremo in che modo, ma comunque con un turnover, aprire lo sportello di prossimità un altro giorno. Invece che solo il lunedì, lo sportello potrebbe essere aperto, che so io, il lunedì e il mercoledì, però noi non abbiamo la forza di sostenere l'assistente sociale anche il mercoledì. La nostra felicità sta nei legami che riusciamo a costruire. Quando i legami familiari non funzionano, la famiglia può diventare un inferno, ma attraverso i legami della famiglia molto spesso ogni persona ottiene la sua realizzazione e riesce poi a diventare costruttore di società. La famiglia come luogo di crescita personale e collettiva, messa in continua discussione dai cambiamenti della società, ma una delle realtà in grado di generare futuro. Su questo, sulle strade che oggi si aprono davanti alle relazioni familiari, si è incentrato il convegno promosso a Chiavari dal Consultorio Familiare Diocesano in occasione dei 35 anni di attività. E la fiducia, ha spiegato nel suo intervento il presidente del CISF, il legame che rende solida una famiglia. Quella promessa di futuro fatta tra due persone deve essere incondizionata. Se messa davanti a vincoli o distinguo, per forza di cose rischia di venire meno. Proprio in questo affidarsi reciprocamente sta la bellezza e la possibilità della famiglia, nel pensare che che l'altro si può far carico di te e tu ti puoi far carico dell'altro. Se la coppia funziona così, allora la famiglia può anche attraversare le tempeste della vita. E sono proprio i cambiamenti, le difficoltà economiche, lavorative o personali, i fattori che il più delle volte mettono in crisi le relazioni familiari. In alcuni soggetti, poi, quasi sempre di sesso maschile, queste fanno insorgere comportamenti che sfociano in violenze e soprusi. Una ventina nel Tigullio i soggetti che ogni anno sono seguiti dal consultorio per affrontare e risolvere questi problemi. L'autore è una persona, quindi l'uomo, che ha avuto esperienze anche all'interno della propria famiglia d'origine di vissuti subiti di violenza e maltrattamento, quindi in qualche modo impara questo stile disadattato di comportamento e tende un po' a riproporlo poi all'interno delle relazioni di coppia.
E quando la crisi irrompe in una famiglia tutto non è perduto, le relazioni ferite possono essere curate a patto di non idealizzare chi abbiamo davanti e mettere in conto la possibilità dello sbaglio, ma anche del perdono reciproco. Accetto che tu possa sbagliare, includo la possibilità dell'errore nella esperienza della relazione, perché idealizzare le persone non è un regalo, perché prima o poi ci deluderanno. Rendere l'errore una parte più possibile delle nostre relazioni ci apre a una visione più realistica. Non si tratta solamente di fare attività fisica, ma di trascorrere del tempo insieme e contrastare la solitudine in cui le persone malate possono cadere. Questo è uno degli obiettivi del progetto Aquasalus, 8 mesi di corsi di piscina per 12 persone affette da parkinsonismi, articolati in un appuntamento settimanale della durata di 45 minuti. Sono malattie che portano a isolarsi, a cercare di nascondere quasi all'interno della famiglia quello che succede. Questo modo è un modo di stare assieme, quindi di imparare anche a lavorare insieme. Infatti molte volte il fisioterapista non fa svolgere esercizi da soli o una persona per persona, ma sono gruppi di 6 che interagiscono tra di loro, quindi è un rapporto intanto di amicizia, di conoscenza, di movimento, cui si associa anche il fatto, come dicevo, che l'acqua, rendendo il corpo più leggero, rende più possibile i movimenti morbidi per dei corpi che stanno venendo in certi momenti come pezzi di legno, no? Quindi ecco, rende più possibile il movimento nella sua naturalezza. Il progetto è giunto al suo 4º anno di vita, grazie all'impegno dell'associazione che lo porta avanti con successo, testimoniato anche dalla presenza di persone provenienti da fuori regione quest'anno. È un impegno che ci dà soddisfazione, anche perché noi abbiamo sia vecchi, partecipanti che nuovi partecipanti. Ed abbiamo avuto anche quest'anno l'esperienza, che per noi è stata di soddisfazione, di ricevere qualche nuovo nostro compagno di viaggio bagnante inviatoci da ospedali di altre zone, da Pisa e da Milano. Quindi gente che sapeva in quelle zone di questo nostro piccolo grande impegno e ha pensato di mandare qui le persone per poter partecipare. Siamo a sabato, abbiamo parlato della fumata nera che si è messa davanti alla fusione prevista tra le due aziende del trasporto pubblico locale AMT e ATP. C'è stato il no di un socio di minoranza di ATP, Autoguidovie, ma che di fatto ha bloccato il progetto. A Casazza Ligure sono partiti i lavori per la riqualificazione dell'ex caserma della Forestale, andrà ad ospitare la Croce Verde, ma anche servizi sanitari per quanto riguarda la ASL 4. E poi abbiamo parlato dell'iniziativa Dona la Spesa, che ha visto protagonisti alcuni supermercati del territorio. Si sono raccolti oggetti di prima necessità alimentari e non solo per le persone in difficoltà. Vediamo i servizi. Sembrava una cosa ormai fatta e finita, ma è bastato un semplice no per mettere in crisi il percorso di fusione tra le due aziende del trasporto pubblico della città metropolitana di Genova, AMT e ATP. A far inceppare gli ingranaggi in moto ormai da più di un anno è stato il pollice verso del socio di minoranza dell'azienda Trasporti Provinciali. Nel corso dell'assemblea dei soci, quella che avrebbe dovuto ratificare l'intesa, Autoguidovie, la società di trasporti di Piacenza che opera in Emilia Lombardia e che detiene quote di ATP, si è tirata indietro e ha votato no alla fusione tra le due aziende. Un parere vincolante, il quale arriva dopo che invece l'assemblea di AMT, su mandato del comune di Genova e facendo seguito a sua volta alla delibera della città metropolitana, aveva espresso parere favorevole all'avvio del percorso. Le strade per uscire dal guado ci sono, fa sapere il sindaco dell'ente metropolitano Marco Bucci. Finora comune e città metropolitana non hanno messo sul tavolo il parere negativo dell'ANAC, l'autorità nazionale anticorruzione, circa la vendita nel 2016 di quote di ATP ad un soggetto privato senza gara, Autoguidovie appunto. Il primo cittadino genovese punta a far ritornare il trasporto in mano pubblica, questo per arrivare ad una gestione in-house del servizio senza necessità di gare. A suo tempo l'ANAC aveva quindi dato ragione a chi contestava la presenza di Autoguidovie in ATP, la quale vendere proprie quote non ha mai manifestato intenzione. Mettendosi di traverso però ad un percorso di fusione già deciso e avviato, Autoguidovie ha riaperto una ferita che a questo punto dovrà essere curata in qualche modo. Bucci infatti si è già detto disponibile ad un incontro con
alla società privata per trovare un'intesa. Per il presidente di ATP Esercizio, il mancato via libera alla fusione non avrà nessuna ripercussione sul servizio garantito dall'azienda di trasporto. Secondo Enzo Sivori, la strada dell'aggregazione tra le due realtà ATP e AMT è imprescindibile per dare loro una maggiore solidità sia dal punto di vista patrimoniale che da quello industriale. Parlare di possibili soluzioni al momento è prematuro, anche se la mediazione non si è mai interrotta. Ora gli enti sovraordinati valuteranno il percorso, probabilmente cercheranno di parlare ancora con il nostro azionista di minoranza e dopodiché si deciderà. In cosa consiste l'intervento? L'intervento consiste in una funzionalizzazione della vecchia caserma della Forestale, adesso in stato di disuso, per poter essere adibita a nuova sede della Croce Verde di Casarza Ligure, che era sino adesso in locali vicini ma diciamo meno idonei rispetto a quella che è una crescita che auspichiamo per questa realtà che abbiamo sul territorio e che è molto importante dal punto di vista, diciamo così, dell'aiuto che può dare ai nostri cittadini, del punto di riferimento che offre e di tutto quello che rappresenta un po' Croce Verde sul nostro territorio sostanzialmente. Quali sono i costi dell'operazione? Allora, l'operazione prevede un investimento totale tra le aree interne e le aree esterne, quindi tra l'investimento fatto su fabbricato e quello che verrà fatto sulle aree esterne di circa 160.000 euro, perché è prevista anche una riqualificazione della zona antistante in modo da ridare un po' di dignità a tutto quello che è complesso di Villa Sottanis. Oltre alla sede della Croce Verde ci sarà un luogo dedicato all'AS4 Chiavarese, dove si potranno fare dei servizi pubblici per la comunità non solo di Casarza. Noi pensiamo, ma stiamo contattando comunque la direzione dell'AS4, di dare la possibilità alle persone indigenti di avere dei servizi all'interno di quest'area. Oltre alla nuova sede, come è possibile sostenere la Croce Verde? Sì, approfitto di questo spazio per dire che è in corso la raccolta fondi per l'acquisto di una nuova ambulanza per i nostri militi, quindi sarebbe il nostro sogno quello di inaugurare il nuovo polo sociosanitario con la nuova ambulanza. Invito tutti coloro che hanno la volontà di fare questa buona azione a rivolgersi alla nostra Croce Verde in via Nuti 40. Come sta andando questa mattina? Benissimo, benissimo, prima di tutto perché le persone che stanno servendo sono gioiose e quindi affrontano i clienti che vengono col sorriso. Quello che è importante è il sistema che abbiamo per portare questi alimenti alle famiglie, cioè noi non facciamo venire le famiglie a prendere gli alimenti da qualche parte, noi con i volontari portiamo a casa delle famiglie questo genere di aiuto, perché rende possibile conoscere altri bisogni che sono molto più profondi, importanti, sono di tipo educativo, sono di tipo sociale, e quindi l'andare nelle famiglie e creare una relazione è importantissimo. E voi date la borsa? Noi diamo la borsa, diamo la lista delle cose che loro possono comprare e poi la gente sceglie secondo le proprie possibilità. C'è un po' di tutto. L'olio, che è quello che danno un po' meno perché è quello più costoso chiaramente, e poi c'è il tonno, tutte le cose insomma di genere alimentare. Voi siete impegnati questa mattina? Lo faccio volentieri, anche se ero stanca, mal di schiena, però vengo per quello, perché va alle famiglie, anche perché si conoscono le famiglie alle quali poi va la spesa, perché c'è chi prepara i pacchi e poi dopo le consegna direttamente, per cui è una cosa sicura. Se tutti si degnassero di dare qualche cosa, magari ci sarebbe gente che starebbe un po' meglio e che ne ha bisogno effettivamente. Chi ha bisogno bisogna aiutarlo, in quel poco che si può, perché con una pensione sola, però bisogna aiutarci, se non lo facciamo noi chi lo fa? Siamo così arrivati al termine di questa edizione del TG Guardando la Settimana. Lo spazio adesso è del nostro approfondimento. Parleremo di turismo, perché si è svolta nei giorni scorsi a Rimini il TTG, la Fiera Internazionale del Turismo. Il Tigullio Compatto ha partecipato con le diverse amministrazioni comunali per portare sul territorio le ricadute positive appunto delle presenze turistiche, e vedremo appunto come è andata questa iniziativa. Ma faremo anche il punto sui bandi di sostegno al turismo promossi dalla
regione che hanno visto comunque una non buona partecipazione, e abbiamo fatto il punto insieme alla CISL. Parleremo dunque di turismo nei prossimi servizi. Al termine si conclude questa edizione del TG Guardando la Settimana. L'appuntamento ritorna fra 7 giorni. Grazie per essere stati con noi e buon proseguimento di giornata. Al TTG di Rimini c'è il Tigullio Unito, presentato oggi il nuovo progetto di promozione del comprensorio a cui stanno lavorando i comuni del Levante. Obiettivi e visioni comuni dunque per attirare nel 2020 i turisti di tutto il mondo. Le amministrazioni hanno presentato le loro manifestazioni di punta. Il primo evento è il Festival della Parola che si tiene dal 28 al 31 di maggio, la mezza maratona che dà un po' il via l'estate, il 20 di giugno del 2020 e poi dopo una grande rassegna del jazz internazionale subito dopo il Ferragosto. Santa Margherita Ligure ha puntato sulla bellezza del territorio invece, facendo risaltare i tesori dell'ambiente terrestre e marino in un'ottica di destagionalizzazione. La mezza maratona di Due Perle che consente di correre tra Santa Maria e Portofino sul litorale marino, il Vela Festival, la festa nazionale della vela italiana e il Festival di Disobbedienza che ci racconta con il premio Fernando Pivano un modo alternativo di vedere il mondo attraverso gli occhi degli artisti. Destagionalizzare è anche il verbo chiave per Sestri Levante, che scommette sui suoi festival. Il Riviera Film Festival, Festival del Cinema dal 5 all'8 maggio, il Premio Andersen Festival, un grande classico che si rinnova nella prima settimana di giugno, la Silent Disco e infine l'Andersen Run. Moneglia ha valorizzato la cultura, i concerti di musica classica, Tesori di Liguria e il Festival del Giallo giunto alla 15ª edizione. Una settimana a cavallo di giugno e luglio dove sono presenti scrittori, registi, ispettori, tutti appartenenti chiaramente al filone del giallo noir. Ed ecco Lavagna che crede molto nella stagione turistica 2020 come rilancio all'interno del brand comprensoriale. Quindi proponiamo 3 eventi che saranno tra luglio e agosto, musica e gusto, medioevo con gusto e la torta dei fieschi. Per Rapallo il 2020 sarà dedicato ai bambini e alle famiglie. Il sindaco Bagnasco svela un appuntamento per l'estate. Un festival molto importante musicale nel cuore della nostra città e naturalmente un festival che dia della visibilità all'intera Liguria. Vogliamo compiere un gesto simbolicamente significativo per testimoniare l'unione nel nostro territorio che da Camoglia attraverso il Golfo Tigullio fino a Moneglia si presenta qua per raccontare l'accoglienza attraverso gli eventi principali della stagione 2020. Ogni comune ha individuato 4 manifestazioni principali legate al tema della musica, dello sport, dei festival o di altre iniziative tradizionali per venire a vivere il Golfo Tigullio in maniera intensa durante l'anno 21. È una volontà di coordinamento amministrativo, politico, ma soprattutto di ricettività turistica che può esprimere la forza di un territorio che è stato duramente colpito nello scorso ottobre, ma che ha saputo reagire, rinascere, affrontare già questa stagione estiva in maniera positiva e ora vuole rilanciarsi per il 2020. Sono state 14 in tutta la Liguria le domande di finanziamento presentate agli uffici di Filse per lo sviluppo dei servizi turistici innovativi. Fra i progetti ammessi ci sono attività di ricettività turistica, commercio e mercati, comunicazione e marketing, organizzazione di eventi, servizi e attività associative. Delle 14 domande presentate, 10 hanno avuto esito positivo per un totale di 454.000 euro di fondi, 5 i contratti già stipulati. Secondo l'assessore regionale Gianni Berrino, il bando ha avuto un buon esito anche perché, spiega, sono state semplificate le procedure e alleggeriti gli oneri a carico delle imprese. Eppure, se si pensa all'intera Liguria, forse 14 aziende è un numero non così esaltante. Ne abbiamo parlato con la Fisascat CISL. Per ora noi ci aspettavamo una risposta sinceramente un po' più alta, però sono sicura che il Patto del Lavoro del Turismo, visto i risultati estremamente positivi della scorsa edizione, è sicuramente un buon strumento di crescita per le imprese del settore, quindi sono inalterati i bonus della precedente edizione. In più siamo riusciti ad inserire un nuovo bonus di euro 4.000 per i contratti a 9 mesi e abbiamo alzato al 30% la premialità per le aziende che fanno contrattazione di secondo livello. Crediamo che il Patto per il Lavoro del Turismo sia uno strumento fondamentale per il lavoro del settore e soprattutto per la crescita del settore stesso.